Dunque, quando io parlo nei miei video delle auto elettriche, dell'energia sostenibile e di tutte le cose riguardanti il mondo green, anche se è il mondo che stiamo vivendo attualmente, spesso porto dei dati, degli articoli a riguardo e vi dimostro quello che vi sto dicendo. Banalmente, se nell'ultimo video vi avessi solo detto a mie parole quello che Herbert Diess, amministratore delegato del gruppo Volkswagen, avesse solamente pensato a mie parole, senza darvi scritto per scritto quello che aveva messo lui sul suo profilo LinkedIn, le mie parole sarebbero state nulle, a meno che non citare o mettere in descrizione almeno l'articolo. Ecco, io sto vedendo tantissimi video di persone che screditano il mondo dell'elettrico e dell'energia rinnovabile in generale, senza un singolo articolo, senza avere un occhio critico e vedere magari i dati che cosa dicono. E oggi andrò proprio a parlare di questo. Ciao a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video. Recentemente ho diviso questo canale in due, quindi se volete andarla a vedere vi lascio il link in descrizione e la scheda qua sopra. Si chiama Mattia Pincelli Vlog e parlo di tutt'altro, è semplicemente per questo che l'ho divisi, quindi mi farebbe davvero piacere se andaste a vedere anche quello. Ma tornando a noi, vi dicevo, ho visto davvero tanti video che screditano le auto elettriche e vanno a prendere magari un singolo elemento per poi andare a distruggere tutto il resto, secondo loro, ovviamente senza alcun articolo o dato a riguardo. Uno di questi video mi è rimasto particolarmente impresso e tutto ha inizio dalla questione del Hyundai Kona e del loro pacco batterie che prende fuoco. Ok, è tutto successo e si stanno facendo dei richiami delle auto e delle sostituzioni che costerà davvero tanto a questa casa automobilistica. Ma la Hyundai Kona è una singola auto. Rispetto a tutte le altre non puoi metterle in comparazione, ovviamente. Oltretutto non stiamo parlando di tutte le Hyundai Kona hanno preso fuoco. Quello che viene detto nel video a cui mi riferisco è: ok, tu stai guidando un'auto che prende fuoco da sola, quindi è praticamente una bomba a orologeria. Non so come dirlo alle persone che la pensano così, ma il loro motore è un motore a scoppio, quindi di natura ha un'esplosione all'interno. Perciò l'idea è completamente sbagliata e i dati dimostrano, che io ve li do, che ci sono decisamente più esplosioni o autocombustioni di auto a combustione interna rispetto a auto elettriche. In seguito questa persona va a dire che sono 10 anni che si lavora su dei pacchi batterie e sono ancora molto insicuri e prendono fuoco e esplodono, e questa cosa l'ha continuata a dire per tutto il resto del video. Non è inutile ripeterlo tutto il tempo. Ma vorrei ricordare sempre che le batterie, le auto elettriche, come le conosciamo adesso ovviamente, esistono da molto meno tempo rispetto alle auto a combustione interna. Perciò sì, ci sono molti cambiamenti che verranno fatti nei prossimi anni e molti miglioramenti che verranno fatti nei prossimi anni. Contando che l'auto endotermica esiste da più di 100 anni, ha avuto dei miglioramenti, tuttora dei miglioramenti, chiaro che è nel suo stato infantile quasi l'auto elettrica. Ovviamente questi pacchi batterie sostituiti da Hyundai verranno in seguito smontati e messi a posto, si spera ovviamente, ed in seguito verranno messi magari come batterie di accumulo per le case. E questa cosa la dice anche questa persona nel video e dice: ah, ovviamente se prendono fuoco nelle macchine, così facciamo prendere fuoco anche alle case. Ora mi nasce un dubbio: questa persona ha paura semplicemente dell'elettronica, cioè ha paura in totale di tutto quello che lo circonda, perché la sua casa
è piena di cavi che gli fanno arrivare la luce in casa. E sì, quello che dice nel video in pratica è proprio tutta questa elettronica fa mandare in cortocircuito e fa prendere fuoco alle auto. E fa, se questo è il problema ora, immaginate il problema come sarà tra 10 anni quando tutte le macchine saranno elettriche. Ora, io fra 10 anni spero che questo problema non esista più, anzi ne sono praticamente convinto, perché se già ora praticamente è inesistente il problema, fra 10 anni quale sarà il problema? E ovviamente tutto va a finire su ma vai a sostituire i pacchi batterie e vai a inquinare. Vero, verissimo, ma ricordami quanto inquina un'auto normale, quanto inquina a produrla, quanto inquina ad usarla per lo stesso quantitativo di tempo, quanto inquini a creare il petrolio, quanto inquini a fare qualsiasi cosa. È qui il problema. Vai in seguito a dire che le auto elettriche ce la stanno facendo solamente per le legislazioni che vengono messe al momento, adesso. È la terza volta che ci provano, questa volta ci stanno riuscendo. Sì, è molto semplice il discorso. Ci stanno riuscendo semplicemente perché su stavolta i governi non sono con le lobby del petrolio, sono solamente con l'energia rinnovabile, ma per un problema di fondo. Se non riusciamo a cambiare un po' rotta, non ci sarà più auto elettrica o auto a benzina o combustione interna. Non ci sarà niente, semplicemente. Questo è il problema principale. Adesso, io vengo dalla pianura padana, dalla zona bassa della pianura padana, sotto il livello del mare. Pensare solamente che quando c'è la nebbia è praticamente difficile respirare, è una cosa fuori dal mondo e non è normale. Tutto questo semplicemente per il numero indiscriminato di fabbriche, di camion che gira per quelle strade, di auto che girano per quelle strade. E non sono le auto elettriche, perché sicuramente qualsiasi cosa creerai nel mondo inquinerà un minimo. Sempre. Quindi è un'idea sbagliata pensare che ci sia una cosa che non inquini. Perché allora a quel punto, se tu vuoi dirmi, ok, questa cosa qua inquina più del petrolio, trovami la soluzione. Trovami la soluzione. Perché a quel punto tutti sono, sì, andiamo sull'idrogeno. Ok, l'idrogeno come viene prodotto però? Perché siamo sempre lì. Fai a vedere anche la stessa cosa, le batterie come vengono prodotte, bisogna minare i materiali. E quindi anche quello lì inquina. Però il petrolio devi andarlo a prendere sotto nel mare o comunque sulla terra con le macchine per estrarlo, il petrolio, che richiedono di elettricità, che magari brucia carbone, che quindi inquina, che poi quel petrolio viene trasportato per essere raffinato, che utilizza energia, che poi viene trasportato via nave, via tubi, via qualsiasi cosa, fino al benzinaio, dove arriva la tua macchina e viene bruciato e finisce nell'aria. Quindi io creo una batteria, magari inquinerò quando vado a estrarre il materiale, un minimo a produrre la batteria in sé, la cella in sé. Una volta che è nell'auto, ok, ci saranno i costi di ricarica, ma l'energia elettrica si può creare anche da fonti rinnovabili, cosa che il petrolio, il carbone, l'idrogeno come adesso, qualsiasi altra cosa non può essere fatta, perché l'idrogeno viene prodotto poi da scarti del carbone per ora. Se non mi viene data una soluzione, per me la soluzione migliore rimane la mia. E dare contro alle auto elettriche in un modo così stupido è inutile, perché il cambiamento è già partito, i grossi manifatturieri di auto sono già sulla via dell'elettrificazione. È un cambiamento inevitabile ormai, i soldi ormai sono già stati spesi, Tesla è quella che ha iniziato, ma inizierà a venire anche molta più competizione, se vogliamo, ma è un bene in realtà. Poi ovvio ci sarà sempre un mercato minimo per quelle auto magari esotiche di lusso o particolari che richiedono un motore endotermico, e ci sta, io sono un amante delle auto così, ma non tutte le auto così, perché non va bene, non stiamo andando da nessuna parte, stiamo solo rovinando il pianeta. E io non sono mai stata una persona che la pensava così, ma vivendola,
questa cosa te ne rendi davvero conto. Vivendo nella bassa capisci che è una cosa insostenibile, non si respira a un certo punto. E creano dei problemi di cancro ai polmoni, quindi bisogna fare qualcosa. E se quel qualcosa è cambiare le auto che fanno brum brum, che fanno... Va bene, facciamolo. Facciamo del bene a tutti. E dico, questo è il mio pensiero, ok? Io non incito nessuno a pensarla come me. Io penso che il mio pensiero sia quello più corretto, ovviamente. Come questa persona pensa il suo sia più corretto. Ma è inutile, come dicevo, andare a dire contro alle auto elettriche, alle energie rinnovabili, senza dare dei dati, senza dare delle soluzioni te stesso, perché altrimenti non stai portando assolutamente niente, stai solamente incitando all'odio. È la dura verità, ma è così. Detto questo, io vi ringrazio tanto per aver seguito questo video. Vi ricordo il secondo canale. Non dimenticatevi di mettere un mi piace, iscrivervi al canale e noi ci vediamo in un prossimo video.